Venezia stremata dalla seconda acqua alta sopra i 150 cm in pochi giorni, non accadeva dal 1872, la marea oggi si è fermata a 154 cm. Zaia resta a Venezia e continua il sopralluogo, danni ingentissimi, la corsa per gli aiuti, attivato il conto corrente anche l'SMS solidale. Attivati alcuni centri di coordinamento in diversi comuni della Marca, il prefetto Laganà dice attenzione massima per il territorio ma non alimentiamo psicosi. Resta invece l'allerta rossa nel Bellunese, paura per i livelli idrografici dei corsi minori ma non solo, anche domani scuole chiuse in Val Belluna, Feltrino del Pago e la frana di Schiucazza riprende a muoversi. Non solo il Consiglio regionale, a Treviso ospita anche l'attività della Fenice del Monaco, le prove del coro e dell'orchestra per non fermare la stagione. Al via oggi ufficialmente il cantiere per la ristrutturazione della parte mancante al Museo Bailo di Treviso, un intervento da oltre 3 milioni di euro. Anche le immagini di Piazza San Parisio nel nuovo calendario 2020 dell'Arma dei Carabinieri, la soddisfazione del comandante provinciale. Telespettatori di Antena 3, rieccoci nuovamente, continua il nostro racconto della giornata, siamo nel telegiornale di Treviso e anche Treviso chiaramente guarda un po' a Venezia. Vi ricordo due cose importanti che stiamo continuando a ripetere ma che sono fondamentali. Lo vedete, c'è il conto corrente intestato al Comune di Venezia, lo facciamo vedere anche in grande, nella schermata in grande per poter prendere nota in modo migliore, ecco, soltanto per un attimo, eccolo qui. Vi stiamo raccontando, insomma, da questa mattina l'abbiamo avuto proprio in diretta l'attivazione di questo conto corrente per la città di Venezia. Questi sono i riferimenti del conto corrente attivato. Comune di Venezia, emergenza acqua alta, causale contributo emergenza acqua, e questi sono i riferimenti che trovate però in sovraimpressione continuamente nel nostro telegiornale e nel corso di questa lunga diretta iniziata ormai più di 10 ore fa. E poi l'SMS solidale, quello attivato nel pomeriggio, 4550. È stato attivato dal Dipartimento della Protezione Civile grazie al protocollo con i gestori di telefonia fissa e mobile, eccolo qui, 45500 per donare 2 euro inviando un SMS o effettuando una chiamata dalla rete fissa. Questo numero solidale durerà per 30 giorni, i fondi raccolti saranno poi trasferiti dagli operatori senza alcun ricarico. La destinazione dei fondi sarà successivamente valutata dal Comitato dei Garanti appositamente istituito. Anche oggi la Marca Trevigiana ha guardato ovviamente a Venezia, una Venezia che ha vissuto una marea arrivata a 154 cm. Era dal 1872 che non si verificavano due maree sopra i 150 cm, addirittura dal 1872 che non si verificavano nello stesso anno. Pensate, sono verificati nel giro di 3 giorni, tanto per farvi rendere conto della situazione davvero eccezionale di questi giorni e anche della emergenza che si sta vivendo e che si potrebbe vivere anche in futuro. Quindi un'alta marea da record per le cifre e che ovviamente è stato un nuovo colpo per una Venezia già messa in ginocchio dalla acqua granda, 187 centimetri. Prima di vedere un po' la situazione di Venezia, di una piccola finestra su Venezia, però restiamo su Treviso perché a Treviso c'è stata l'attivazione di alcuni centri di coordinamento, cosiddetti COC, in alcuni comuni. Ovviamente le previsioni di un weekend difficile hanno riguardato non solo Venezia ma anche il resto del territorio. Allora sentiamo un po' il nostro Lucio Zanato che ha parlato con il prefetto Laganà, la conferma dal prefetto dell'attenzione massima sia per l'area pedemontana che per il corso del Piave, anche se dice non bisogna alimentare psicosi. Sentiamola. Massima allerta anche nella Marca per il maltempo, nessuna emergenza in vista, ma attenzione evidente in diversi comuni come per Valdobbiadene, che hanno già attivato i centri di coordinamento comunali. Abbiamo concordato anche su questa opportunità perché chiaramente poi in alcuni comuni possono essere situazioni particolari, come dei torrenti che attraversano magari il centro abitato o altre situazioni di fragilità ben conosciute, per cui diciamo la precauzione non è mai troppa. Tutto guardando costantemente le previsioni e le indicazioni dalla Regione.
Sappiamo che ci sarà un fine settimana di tempo abbastanza perturbato, che per quanto riguarda però questa provincia comporta sicuramente un innalzamento di quella che è la sua attenzione da parte di tutti quelli che sono la rete degli uffici che sono tenuti poi a gestire eventuali emergenze, ma senza allertamenti particolari. Quindi stiamo seguendo l'evolversi della situazione attraverso la lettura dei bollettini che arrivano dalla Regione, che parlano di un'intensificazione delle piogge, ma dovrebbero rimanere in ogni caso moderate. Controllati costantemente sia alcuni territori montani per possibili smottamenti che i corsi d'acqua, soprattutto in pedemontana, i primi a regime torrentizio e quindi sensibili a straripamenti. Tutto pronto quindi per eventuali criticità, anche se al momento la situazione è nella normalità. Non abbiamo attivato, qualcuno aveva chiesto chiusura delle scuole perché francamente non ce ne sono i presupposti. Comunque il messaggio alla popolazione è di informarsi, stare sempre in questi 3 giorni informata per capire se ci dovesse essere qualche peggioramento, di stare comunque attenta. Certamente sì, senza peraltro creare particolari allarmi. Diciamo che l'autunno è evocato alla pioggia. Certo, gli eventi dell'anno scorso ci hanno un po' tutti spaventati e messi sul chi va là, però ecco, bisogna anche viverli con una certa pacatezza, altrimenti poi non si riesce più a distinguere tra reali emergenze e normali temporali di stagione. Piave è sempre comunque sorvegliato speciale? Sicuramente sì, anche se da quello che abbiamo come indicazioni di previsione da parte della Regione in questo momento l'allerta riguarda più i corsi d'acqua minori. Questa è la situazione dunque nel Trevigiano, quindi le scuole non hanno problemi, diverso invece la situazione, lo vedremo fra poco nel Bellunese, sentiremo un po' la nostra Tiziana Bolognani, in quel caso Alpago, Valbelluna e Feltrino le scuole restano chiuse. Prima però volevo tornare a Venezia, avevo promesso al nostro Lorenzo Mairo di ritornarci perché ci dà un aggiornamento ulteriore insomma, sulla tragedia di oggi. Lo ricordiamo brevemente, ti chiedo di essere molto sintetico Lorenzo. 43 anni, figlio che va dalla madre perché preoccupato in quanto vive a Castello, è preoccupato, va dalla madre perché c'è l'acqua alta, entrambi muoiono intossicati dal monossido di carbonio. Allora Lorenzo Maier, c'è molta commozione per la fine di Fabio Canciani. Sì, le vittime purtroppo sono Fabio Canciani, come tu hai ricordato, e l'anziana mamma Nadia Funes, che vivono a Castello, e il datore di lavoro di Fabio non si è accorto che non era arrivato al lavoro questa mattina, e siccome è considerato come una persona molto puntuale e scrupolosa, ha dato l'allarme, non si trovava questo ragazzo. Nel pomeriggio hanno chiamato i carabinieri i vigili del fuoco che sono entrati suonando la porta dell'appartamento, ma hanno trovato le 2 persone esanime, non c'era più nulla da fare, stroncate probabilmente da esalazione di monossido di carbonio. Ricordiamo che Fabio lascia anche una figlia di 13 anni, quindi la commozione è davvero tanta qui a Venezia. Grazie, ovviamente questa situazione drammatica si aggiunge alla disperazione di tanta gente. Grazie a Lorenzo Maier, ci risentiremo a 20:10 dove continueremo un po', tireremo le fila di questa giornata. Allora, in attesa di vedere la situazione del Bellunese, io tornerei a parlare della questione Mose. Si è fatto un gran parlare in questi giorni del Mose. Oggi abbiamo sentito in questi giorni anche il magistrato Carlo Nordio proprio sulla questione Mose. Sentiamo cosa ci ha detto ai nostri microfoni il servizio Nordio Mose. Quando sono venuti da noi i commissari, subito dopo il commissariamento del Consorzio Venezia Nuova, a chiedere addirittura se potevano o meno continuare l'opera, noi abbiamo detto innanzitutto che la magistratura non ha né il potere né il dovere di interferire con l'opera, ma soprattutto li sollecitavamo ad andare avanti nel più breve tempo possibile nell'interesse della città e dei contribuenti. Non fu certo l'inchiesta della Procura sul Mose a impedire il compimento di un'opera invocata a più riprese in queste ore in cui Venezia è stata sommersa da una marea eccezionale. Per l'ex magistrato Carlo Nordio si è trattato anzi di un intervento doveroso per scoperchiare un sistema di corruzione capillare, il vero responsabile dei ritardi dell'inaugurazione delle paratie mobili slittata al 2021. Un'opera da concludere senza esitazioni, aggiunge Nordio. Ormai è arrivato al 95% dell'attuazione e sarebbe folle fermarlo. Naturalmente occorre accelerare i tempi
e impedire che la burocrazia impedisca la realizzazione. Non ha nessun dubbio l'ex magistrato che il Mose sarà una risposta adeguata ai mali di Venezia. Secondo me funzionerà, deve funzionare, la cosa più importante è che addirittura costituirà un biglietto di presentazione straordinario per l'imprenditoria italiana, perché è un unicum al mondo e è progettato ed eseguito esclusivamente da italiani. Purtroppo c'è stato, ripeto, l'aspetto patologico della corruzione e l'aspetto burocratico che in Italia rallenta tutte le opere pubbliche. E allora il Mose non era in funzione e quindi c'è stato anche la problematica veneziana che vi stiamo raccontando da giorni. L'acqua grande a 187 cm, la seconda nella storia, e poi un'acqua alta arrivata a 154 cm. Questa era la situazione a Venezia questa mattina quando si stava aspettando il picco, si temeva il picco a 160 cm. Il nostro direttore Luigi Baccialli era tra le calli di Venezia, guardate. Siamo in zona salute proprio a 2 passi dalla Basilica e 1,45 ovviamente, come potete vedere le case che sono, cioè in genere sono quelle più protette perché è una zona abbastanza alta, a 1,45 vanno sotto, no? Qui l'acqua è già entrata, non entra soltanto dalle oltre le paratie ma anche dai pavimenti e sale da lì. Andiamo a vedere in qua verso il Canal Grande, c'è il Santa Maria del Giglio dove di solito arriva la gondoletta. E qui siamo in Calle San Gregorio che porta alla salute. Questa è la chiesa di San Gregorio. Questo qui si salvano perché hanno alzato il pavimento e qui invece da quest'altra parte non c'è speranza di sottrarsi. Qui praticamente il Canal Grande è entrato in questa calle e ovviamente ha allagato tutto il sestiere e non c'è niente da fare. È passato in zona della Laguna, qui di solito i turisti prendono la gondola per andare dall'altra parte del Canal Grande. Vedete le bandiere proprio lì sullo sfondo del Consiglio regionale, quindi il vento è piuttosto forte, il Consiglio regionale si è allagato, c'è una chiatta davanti, stanno probabilmente riparando i danni dell'allagamento dell'altra notte ed è probabile che entri di nuovo l'acqua. Ha allagato anche il Gritti, come sapete, con gravissimi danni. Buongiorno Antenna 3 Nord-Est, poi mandiamo in onda il video tra pochissimo, ma voi lavorate anche in queste condizioni? Andare dove c'è meno acqua, però per andare bisogna passare. Ecco qua ovviamente galleggia di tutto, vedete polistirolo, barattoli, ketchup, poi le pagine gialle, c'è anche della carne, no? C'è un po' di carne, siamo sempre in zona sestiere di Dorso Duro, non c'è un'anima viva. Ed ecco i danni all'interno di un'abitazione, tipica abitazione veneziana al pian terreno, vedete materiale portato fuori, ovviamente qui la corte, questa piccola corte è tutta piena d'acqua, le paratie servono a poco o nulla perché, come potete vedere, l'acqua che ha bagnato questo divano è completamente fradicio, esce dal pozzo nero, forse si nota proprio il gorgoglio dell'acqua che esce lì nell'angolo di questo rettangolo che è uno dei pozzi neri di questa abitazione. Questo accadeva stamattina con le immagini, il viaggio del nostro direttore Luigi Baccialli. Adesso pochi istanti di pubblicità.
Allora, rieccoci in studio, il telegiornale di Treviso, sempre in onda, il numero del conto corrente per aiutare Venezia, quello attivato dal Comune di Venezia. Allora, ci sganciamo per un attimo dal maltempo, perché oggi è stata una giornata importante per Treviso, al via ufficialmente il cantiere per la ristrutturazione della parte mancante al Museo Bailo di Treviso. Di solito il taglio del nastro è per il compimento di un'opera, ma qui al Bailo è stato così tanto l'entusiasmo da spingere il sindaco Mario Conte a predisporre la fettuccia per l'avvio di un cantiere. Stiamo parlando della seconda parte dell'immobile di Borgo Cavour, quella che il primo stralcio da oltre 5 milioni di euro non aveva coperto nell'intervento di ristrutturazione messa a norma del complesso voluto dall'abate appassionato di storia e di arte. Ecco il chiostro rimasto indietro che ora verrà rinnovato. La seconda parte comporta il raddoppio della superficie espositiva e quindi sarà portata da 1500 m² a 3000 m² e soprattutto l'incremento della superficie dedicata alle esposizioni temporanee, che è quella parte dei musei che in qualche modo tiene vivi continuamente i musei, che può essere continuamente rinnovata. Comporterà anche l'ampliamento dei servizi al pubblico, quindi una nuova sala conferenze, un nuovo bookshop, una nuova sala per la didattica, e in modo tale da completare tutte le dotazioni richieste nei musei internazionali. E tutto questo solo con i soldi dalle casse comunali. 3.300.000 euro di investimenti per completare questo polo museale straordinario che è stato cominciato tanti anni fa in continuità tra le varie amministrazioni che mi hanno preceduto, e quindi Treviso sempre più capitale della cultura, anche grazie all'importanza di questi interventi e di queste strutture. Nel 2022 avremo la possibilità di avere 2 grandi mostre in contemporanea in città, Museo Bailo e Santa Caterina. Un restauro con recupero di piccole chicche museali come questi affreschi ottocenteschi, ma che permetterà di riesporre opere che ora giacciono in magazzino. Non solo. Noi vogliamo dar spazio anche ai tantissimi artisti locali che cercano punti espositivi e che molte volte purtroppo non riusciamo ad offrire. Credo che questo sia un punto d'appoggio importante anche per le tante aziende che fanno design, che ormai il design è diventato una vera e propria forma di arte. Un cantiere talmente atteso che anche l'assessore ai lavori pubblici si sbilancia. A metà 2021 il museo sarà completato. Adesso allora torniamo al maltempo, ma ci spostiamo nel Bellunese, ancora allerta rossa nel Bellunese con previsioni particolarmente preoccupanti nel Feltrino. Tiziana Bolognani. Piogge estese, venti tesi molto forti, torrenti gonfi d'acqua, livello del Piave in aumento. Dopo una mattinata tutto sommato tranquilla, l'aggiornamento pomeridiano del centro funzionale decentrato della regione del Veneto ha modificato di nuovo lo scenario di un'allerta che pareva declassata e che invece permane rossa in tutta la Valbelluna, nel Feltrino, specie la zona occidentale e l'Alpago. Ci siamo consultati fra tutti i sindaci della zona Feltrino, Valbelluna, Alpago, abbiamo deciso la chiusura delle scuole per domani. Purtroppo questo annuncio arriva un po' tardivamente, ma non potevamo fare diversamente. Scuole perciò chiuse anche sabato nei comuni in cui permane l'allerta rossa, dove è mobilitata la macchina della Protezione Civile riunita stamattina a Palazzo dei Rettori. Grande attenzione e soprattutto per la giornata di domenica dobbiamo vedere quale sarà lo sviluppo dei modelli previsionali per capire che tipo di fenomeni ci dobbiamo attendere sul territorio e che tipo di misure bisogna intraprendere. Una decisione è già stata presa ed è quella dell'annullamento a Belluno della fiera dedicata al patrono San Martino domenica e di tutte le iniziative culturali messe in calendario nel weekend. Al momento risultano blackout a macchia di leopardo in alcune zone della provincia. Terna ha predisposto 50 tecnici operativi e ha rinforzato il turno di reperibilità. Enel ha predisposto 60 tecnici reperibili e dislocato 4 bilici di gruppi elettrogeni sul territorio per un totale di 50 generatori. Massima attenzione a Feltre, conferma l'assessore alla protezione civile Adis Zatta. Noi siamo attivi comunque col COC, abbiamo predisposto anche presso la caserma Zanetelli un presidio per la fornitura di sacchi in sabbia. Per quanto riguarda la telefonia, TIM ha predisposto un mezzo carrato su Belluno e per la gestione dell'emergenza ha raddoppiato il personale. Wind sta verificando la situazione dei ripetitori sul Monte Rite. Nel frattempo la struttura di protezione civile ha chiesto ai radioclub di prepararsi per una eventuale attivazione della rete radio. Sotto osservazione i corsi d'acqua. A Belluno interventi per la rimozione di piante cadute, chiuso l'accesso al Piave da via Montegrappa e allerta per la rete idrica secondaria. Soprattutto quelli secondari, perché i corsi principali l'allerta è gialla e arancione in certi posti, i secondari invece abbiamo un rischio idraulico, idrogeologico rosso, quindi il problema è lì. E intanto le piogge hanno rimesso in moto la frana di Schiucazzo. Siamo un po'
Agitati, sì, non è facile, a dire dobbiamo andare via ancora di casa. Perché si parla di eventuale evacuazione? Eventualmente di andare via ancora, io ho anche la mamma anziana. Un boato forte l'altra sera ha scosso nuovamente la frazione di Schiucazze. Il materiale sul fronte fatto esplodere la scorsa estate è collassato e fra gli abitanti è tornata la paura. Siamo ritornati a Schiucazze. Mercoledì sera il movimento franoso che ha alle nostre spalle, quello oramai ben tristemente noto, la scorsa estate si è rimesso in moto. Ci sono stati dei segnali preoccupanti, un boato ha scosso nuovamente gli abitanti della frazione che continuano a vivere nell'incubo costante. Non ha fine assolutamente, perché ci sono 5 mesi, dovevano fare i lavori prima, per conto mio. Perché adesso sta piovendo? Sta piovendo e stanno lavorando, comunque dovevano approfondire un po' prima le cose, dai, diciamo. Dopo si danno la colpa uno con l'altro, come sempre, esatto. E così stanotte è probabile che 2 famiglie, quelle le cui abitazioni sono proprio sotto il grande cantiere della frana, dovranno lasciare la propria casa in via precauzionale. Veneto Strade e Regione subito al lavoro con i mezzi escavatori capaci di arrampicarsi sul pendio ripido del versante. Allora, vi facciamo vedere con Francesco Bortotte la macchina operatrice che sta cercando di spostare il materiale che l'altra notte si è spostato. Qui c'è l'acqua che viene convogliata all'interno del tombino, sono stati messi dei sacchi a protezione e c'è la gente che sta guardando quello che sta accadendo, perché l'incubo a Schiucazze sembra non avere fine. Se domani il tempo ci aiuti, no, viene migliorata tutta la sicurezza del movimento franoso. Ulteriormente poi viene scarificato tutto quanto il coronamento della frana e poi si farà tutti i miglioramenti possibili e immaginabili dove per portare un po' di sicurezza, ma ci vuole un po' di tempo. L'intervento di consolidamento era previsto proprio per questa settimana. La pioggia ha fatto precipitare nuovamente la situazione. In comune è stato aperto il COC, un servizio di guardiania vista grazie ai volontari della protezione civile viene garantito per tutta la nottata. La strada di accesso alla frazione è momentaneamente interdetta al transito. E a conferma di questa situazione difficile nel Feltrino, il forte vento nel tardo pomeriggio ci informa Tiziana Bolognani, vediamo anche le immagini, ha di vento il vento un tetto che ha finito sopra un'auto in transito, schiacciandola sulla strada panoramica. L'automobilista fortunatamente, vediamo anche questa altra immagine, è stato soccorso e portato all'ospedale, fortunatamente cosciente, sempre a Feltre, scoperchiamenti di capannoni nella zona industriale. Questo si riferisce sempre al tetto di velto che è finito sull'auto. Fortunatamente non ci sono state gravi conseguenze per l'automobilista cosciente, ma certamente ferito, però vedete che insomma poteva andare molto peggio. Questi sono gli ultimi aggiornamenti dal Bellunese. Adesso torniamo a Treviso, per parlare invece del vertice che c'era in prefettura questa mattina con il prefetto. L'abbiamo sentito sul maltempo, ma c'era un vertice importante sul Prosecco. Sentiamo. È la prima volta in cui si riesce a ragionare in maniera distesa, senza posizioni preconcette. È già un buon risultato sapere che la guerra tra viticoltori e ambientalisti, se non proprio diventata pace, con l'incontro in prefettura ha avuto una tregua. E i volti distesi al vertice convocato dal prefetto Maria Rosaria Dalla hanno confermato questa volontà costruttiva. Oltre alle rappresentanze degli agricoltori, quelle dei territori coinvolti tra Quartier del Piave, Vittoriese, Valcavasia e Esolano. Molti di sindaci e assessori che quotidianamente sono alle prese con i contrasti tra chi risiede e chi ha piantato Prosecco. Un muro contro muro che ora pare aprirsi ad un dialogo seppur ancora lungo tra chi non può rinunciare ai trattamenti per non perdere il raccolto e chi si sente minacciato nella propria salute. E proprio a questi ultimi il presidente dei coltivatori trevigiani risponde così. La strada delineata è quella della sostenibilità. Tutte le associazioni agricole, compresa quella che io rappresento, sono in prima linea con i propri associati per individuare dei percorsi e degli atteggiamenti virtuosi tali da poter produrre, essendo in sinergia e comunque in simbiosi col territorio dove lavoriamo. E questo si concretizza con macchinari sempre più sofisticati per evitare durante i trattamenti dispersioni inutili, ma anche con prodotti sempre più ecologici, infine con l'inserimento nei nuovi impianti di vitigni resistenti alle malattie più diffuse. Tutto questo ha un solo termine: sostenibilità ambientale. Le azioni sono quelle di una produzione sempre più sostenibile. Vediamo che le certificazioni ambientali ormai sono in tutte le aziende più importanti del territorio, i numeri del biologico cominciano
a essere significativi e comunque le derive che sono la vera problematica, l'impressione che fa il nostro lavoro presso la popolazione cominciano a essere sempre più rare perché gli investimenti, le macchine che usiamo fanno sì che questo non si verifichi più. Siamo davvero in chiusura, stiamo sforando ovviamente, ma la situazione ovviamente del racconto della giornata di Venezia, del maltempo, imponeva di far vedere, di mostrare molte cose, molte immagini, molti servizi. E chiudiamo da Treviso parlando però ancora una volta di Venezia, perché vediamo le prime immagini delle prove d'orchestra, il coro, la banda del Teatro La Fenice al Comunale di Treviso. Come sappiamo in questi giorni Treviso ha ospitato la seduta del Consiglio regionale perché Palazzo Ferrofini era allagato dall'acqua alta. C'è stato anche questo nuovo abbraccio di Treviso a Venezia, un trasferimento del coro, della orchestra del Teatro La Fenice alla Comunale di Treviso, reso necessario dall'acqua alta che ovviamente ha mandato il tilt, il sistema elettrico non solo del principale teatro veneziano ma anche del Malibran, utilizzato in casi di emergenza. Le prove dirette dal maestro Chung, che impegnano oltre 200 persone per il Don Carlo di Giuseppe Verdi, garantendo così l'apertura della stagione lirica veneziana prevista per il 24 novembre prossimo. Dunque dopo il Consiglio regionale un'altra prova della vicinanza di Treviso per non ritardare l'inizio della stagione lirica veneziana del 24 novembre, le prove coro e orchestra per il Don Carlo di Giuseppe Verdi sono a Treviso in questi giorni al Teatro del Monaco. Siamo davvero in chiusura, faremo vedere domani il servizio allora sul nuovo calendario 2020 dei Carabinieri, che ha anche le immagini di piazza San Parisio di Treviso, lo vedremo domani. Il tempo ormai stringe, vi lascio allora le previsioni del tempo, ma subito dopo di noi a 20:10 allora tireremo un po' le fila della giornata, ci collegheremo anche con l'assessore regionale Giampaolo Bottacin per vedere un po' anche le previsioni. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Bentrovati al meteo. Prosegue la fase di maltempo, l'intensa perturbazione giunta sul nostro territorio si farà sentire anche nella giornata di sabato 16 novembre. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto tempo spiccatamente instabile con precipitazioni diffuse localmente anche intense e abbondanti, specie in serata e in nottata. Limite iniziale delle nevicate sui 1000-1200 metri, poi a quote più elevate. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 6 e 9 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 10 e i 12 gradi. E anche sul Friuli Venezia Giulia sarà una giornata con il cattivo tempo. Avremo infatti temporali sin dal mattino, localmente anche forti. Temperature minime tra 9 e 12 gradi, massime comprese invece tra gli 11 e i 16 gradi. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, dove peggiorerà anche qui con temporali via via più diffusi un po' su tutto il territorio regionale. Temperature minime sui 4 gradi, massime tra i 7 e gli 8 gradi circa. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature e moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.